Catturate gli obiettivi. Quartier generale localizzato. Aereo spia a te appena arrivo. Aereo spia pronto. Aereo spia a te appena arrivo. Aereo spia a te appena arrivo. Aereo spia pronto. Aereo spia a te appena arrivo. Aereo spia disponibile. Aereo spia disponibile. Aereo spia disponibile. Aereo spia a te appena arrivo. Aereo spia a te appena arrivo. Aereo spia disponibile. Aireo spia a te appena arrivo. Grazie a tutti. Aereo spia pronto. Il nostro aereo spia è in volo. Portia generale localizzato. Aereo spia nemico in arrivo. Contra i nemici in arrivo. Aereo spia pronto. Aereo spia pronto. Aereo spia pronto. Aereo spia pronto. Aereo spia disponibile. Aereo spia pronto. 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 Aereo spia. Aereo spia in arrivo. Contra i nemici in avvicinamento. Bombardamento napalm in attesa del segnale. Bombardamento napalm in attesa del segnale. Bombardamento napalm in arrivo. Aereo spia pronto. Aereo spia pronto. Aereo spia pronto. Aereo spin, fronte. Aereo spin alleati in arrivo. Il nostro aereo spin di volo. Bombardamento alla famiglia. Bombardamento alla famiglia. Quarissà generale conquistato. Quarissà generale conquistato. Littier! Quarissà! Squad 4-4. Aereo spin alleati in arrivo. Aereo spin alleati in arrivo. Lui è pronto. Quarissà generale. Quarissà generale. Quarissà generale. Bombardamento alla famiglia. Quarissà generale in arrivo. quickly. Littier! Aereo spin alleati in arrivo. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Aereo spia disponibile. Aereo spia disponibile. Guardia generale conquistato. Guardia generale localizzato. Aereo spia disponibile. Un nostro aereo spia disponibile. La pressione con protezione qualificata.